Continuando a parlare di falso rinvaso, andiamo a vedere ora come e perché farlo in alcuni generi di carnivore non ancora trattati. E iniziamo parlando di Cephalotus follicularis. Come sempre vi consigliamo di fare un falso rinvaso a circa 2 mesi dalla ricezione del vostro piccolo Cephalotus per svariati motivi. E il principale è perché Cephalotus, insieme a Roridula, genere che vedremo subito dopo, è estremamente sensibile alle marcescenze, per cui optare per un vaso leggermente più alto, 9x9x13, aiuterà sicuramente ad allontanare il punto di crescita della nostra carnivora dal ristagno idrico e quindi diminuirà la possibilità che l'apparato radicale di Cephalotus vada incontro a marcescenze. Secondo motivo, ovviamente, un apparato radicale, Cephalotus sviluppa un buon apparato radicale e ha bisogno di un po' più spazio per crescere, anche se a differenza di Nepenthe si riesce a raggiungere dimensioni adulte o quantomeno subadulte anche in un vaso particolarmente piccolo. Per cui con lui non c'è particolarmente fretta, però mi raccomando, prima dell'inverno eseguitelo, perché sicuramente la stagione più delicata per Cephalotus e per le marcescenze è l'approccio dell'inverno e un vaso più alto aiuta. Andiamo ora a vedere come si esegue a livello pratico un falso rinvaso, prendendo come esempio il nostro bellissimo Cephalotus che ha bisogno assolutamente di un falso rinvaso. Questa procedura la potete utilizzare per tutte le piante appena viste in questo video fatte di piccole pillole di tanti generi diversi, quando si va a utilizzare il substrato inorganico o a base inorganica, quindi che contiene un po' di sostanze inorganiche. Ricordiamoci che l'inorganico non è comprimibile, per cui conviene riempire il vaso a 2/3, lasciando fuori un 5-6 cm dell'altezza del vaso piccolo che vi arriverà a casa. Si va a prendere le foglie da sotto con le dita, stando attenti di non danneggiarle, ruotando leggermente la pianta e tenendola con l'indice per non farla cadere. Pian pianino si comprime il vaso in modo che il substrato esca mantenendo la forma. Si va a posizionare all'interno del vaso nuovo e in un altro vaso in cui avrò opportunamente messo del substrato fresco vado ad aggiungerlo sui bordi. Sto utilizzando Cephalotus Premium, un mix inorganico con un 30-40% di torba, non di più, ottimale per la coltivazione a lungo termine di Cephalotus. Alla fine di questo processo ovviamente vado ad idratare il substrato e comunque ricordatevi di utilizzare un substrato molto più idratato di questo che stiamo ovviamente utilizzando quasi secco per facilitare la realizzazione del video. Come avete visto c'è lo sfagno, sto parlando in questo caso solo di Cephalotus. Lo sfagno aiuta molto principalmente se andiamo a coltivarlo in indoor, perché in indoor lo Cephalotus va coltivato con un ristagno idrico non sempre presente, quindi 1 centimetro d'acqua ogni 3-4 giorni, e lo sfagno permette di mantenere l'umidità necessaria all'interno, in prossimità del colletto, anche quando nel sottovaso non c'è l'acqua. Se lo coltivate fuori o se lo coltivate con ristagno idrico costante potete anche omettere lo sfagno. Ridula gorgonias possiamo assimilarla a Cephalotus follicularis perché anche per lei il falso rinvaso a 1 o 2 mesi dalla ricezione del vostro ordine è consigliato per evitare che si sviluppino marcescenze in un percorso di coltivazione a lungo termine, per cui un vaso leggermente più grande è assolutamente consigliabile, anche perché nel caso di un rinvaso vero e proprio, sia per Cephalotus che per Ridula, è abbastanza sconsigliato andare a toccare e pulire, stressare le radici per queste due piante. È un processo abbastanza delicato ed è meglio evitare di farlo se possibile, puntando a fare piuttosto un rinvaso delicato, mantenendo il panetto di terra del vaso precedente. Ovviamente anche per Ridula vale lo stesso concetto appena visto: un vaso leggermente più grande allontana il punto di crescita dal ristagno idrico, diminuendo la probabilità di sviluppi di marcescenze radicali, e allo stesso tempo dà spazio alle radici di svilupparsi in modo più ampio e in modo più simile a quanto accadrebbe in natura. Per entrambi questi generi noi consigliamo un substrato a base inorganica
con una piccola percentuale di torba, leggermente superiore per Cephalotus, che comunque gradisce terreni abbastanza azotati, anche un po' più impaccati, e vi consiglio principalmente per Cephalotus il Cephalotus Premium che trovate nel nostro shop, a base inorganica con una piccola percentuale di torba, e il Roridula Mineral Medium, che invece ha una piccolissima percentuale di torba, quindi ancora inferiore rispetto al substrato visto per Cephalotus, è molto più areato ed è sformulato apposta per evitare e scongiurare il più possibile lo sviluppo di funghi radicali. Passiamo a un genere un po' più facile, Stilidium, che come detto va coltivato indoor e è abbastanza vigoroso e tollera moltissimi tipi di substrati, per cui senza andarci a complicare la vita io consiglio un semplicissimo substrato a base di torba e perlite 50-50. Come vedete ha una crescita estremamente vigorosa, porta alla formazione di radici importanti che vanno ad occupare molto velocemente la superficie del vaso, per cui anche in questo caso un fascio rinvaso ad circa 3-4 settimane dalla ricezione del vostro Stilidium è sicuramente consigliato, perché è una pianta che occupa tutto lo spazio che ha a disposizione, è una pianta che di stagione in stagione tende a rigenerare dalle radici, e quindi sicuramente un vaso più ampio ma anche leggermente più largo porterà alla formazione di tantissimi nuovi punti di crescita, e quindi a un effetto accestimento marcato. Per quanto riguarda invece Brocchinia dell'Ianfora, anche in questo caso possiamo parlare di non necessità di falso rinvaso, non urgenza di falso rinvaso, ma sicuramente se andiamo a farlo, anche in questo caso entro 1 o 2 mesi dalla ricezione, le piante ne traggono beneficio. Soffrono anche questi due generi della sindrome vista per Nepenthes, cioè se non vado a effettuare il falso rinvaso e lascio la pianta sviluppare in forma semiadulta nei vasetti d'arrivo, quindi piccolini 6,5, rischio che la pianta si blocchi e, a meno che non vada a concimarla e ad ottimizzare le condizioni di coltivazione, rimanga piccolina. In un vaso 9x9x13 idoneo, e in questo caso consiglio di utilizzare o il classico substrato torba e perlite, soprattutto per Brocchinia e per le Ianfora facili. Mi raccomando, se state utilizzando come per la Brocchinia o per lo Stilidium torba e perlite, andatevi a vedere i video già fatti in precedenza su Saracenia e Dionea su come fare il falso rinvaso, perché si fa allo stesso identico modo. O ancora meglio un substrato 100% organico e addirittura 100% Akadama funziona benissimo, soprattutto se coltivate in terrario ma anche fuori. Consiglio di utilizzare questi due tipi di substrati, in particolare il 100% Akadama. Ragazzi, potete fare tranquillamente un falso rinvaso anche mantenendo il fondo di torba e perlite, il panetto vecchio di torba e perlite posizionato all'interno del 100% Akadama in vaso 9x9x13, perché così avrò una shelf life della pianta all'interno di questi vasi praticamente infinita. Non servirà andare a fare il rinvaso ogni 2-3 anni vero e proprio, come invece accade quando le coltivo in torba e perlite. Quindi se non volete sbagliare e avete un terrario Island idoneo alla loro coltivazione, andate sul 100% in organico, in particolare l'Akadama è perfetta per loro e non ci pensate più. Se invece volete restare sul classico torba e perlite, con Brocchinia non avrete nessun problema, a patto che ovviamente il rinvaso vero e proprio da fare ogni 2-3 anni. Con Elianfora attenzione a quale specie o ibrido state utilizzando, perché torba e perlite può portare a lungo andare a marcescenza, mentre con l'Akadama, soprattutto se coltivate indoor, potete anche permettervi di tenere 1 o 2 cm di ristagno idrico, e soprattutto l'Akadama grana grossa permette così tanti spazi d'aria all'interno del vaso da non creare nessunissimo tipo di problema anche in caso di ristagno idrico. Per cui sicuramente l'utilizzo di vasi più grandi darà più possibilità alle radici di svilupparsi, meno possibilità di crescita di funghi pericolosi, di funghi patogeni, di sviluppo di marcescenze. Se ben concimate in vasi di queste dimensioni, le vostre piante possono diventare adulte e sviluppare il massimo del loro potenziale. Passando invece per Catopsis, pianta un po' più particolare. Catopsis infatti può essere è una bromeliacea, ma può essere assimilata a una tillandsia, cioè è una pianta che potrebbe crescere anche in zattera come alcuni tipi di orchidee, perché forma un apparato radicale molto esile e si aggrappa alle cortecce
Ho portato anche un altro esempio di una pianta un po' più radicata in cui non riesco ancora al 100% ad toglierla dal vaso, perché probabilmente la radice ha attecchito leggermente più a fondo nel bark presente. Per cui Catopsis ha bisogno di pochissimo spazio per crescere, può essere coltivata anche in zattera. Vi posso consigliare un falso rinvaso a 1 anno, 2 anni dalla ricezione della vostra piantina, quando vedete che la radice ha occupato tutta la superficie del vasetto d'arrivo, e in quel caso potete rinvasarla in un altro vaso contenente 100% bark, quindi corteccia anche a grana grossa senza nessun problema. Potete rinvasarla senza troppe attenzioni, perché anche dovesse rimanervi la pianta in mano una volta posizionata nella nuova postazione non c'è alcun problema. Se invece con la pianta riuscite a portare con voi anche un piccolo mucchietto di bark, perché le radici l'hanno avvolto per bene, meglio. Non serve particolare attenzione, perché appunto è una pianta che cresce molto bene a patto che abbiate creato un ambiente idoneo per lei, e questo ovviamente lo vedremo nelle nostre guide di coltivazione. Per cui sicuramente, a differenza di quanto visto precedentemente, con Catopsis non c'è tutta questa fretta. È molto più importante l'ambiente in cui le coltivate che non fare o non fare il falso rinvaso. Parliamo invece di Darlingtonia, perché voi riceverete Darlingtonia californica in un vaso 6,5, e anche in questo caso un falso rinvaso in un vaso leggermente più grande è consigliabile. Non è così importante come per Cephalotus eruridula il fatto di allontanare il punto di crescita dalla fonte d'acqua. Infatti, sebbene Darlingtonia possa andare incontro a marcescenze, ama l'acqua e ama anche tanta acqua. Il problema non è la quantità d'acqua, ovviamente, i problemi sono altri e li abbiamo già visti nelle guide di coltivazione, come il caldo estivo. In questo caso, infatti, noi consigliamo di fare un falso rinvaso in un vaso più ampio. Perché? Perché spesso Darlingtonia produce degli stoloni, che sono degli organi riproduttivi che si allontanano dalla pianta madre, dei piccoli punti di crescita che serpenteggiano allontanandosi dalla pianta madre, e non appena toccano nuovamente il suolo formano una radichetta e possono essere separati e sfruttati come arma di propagazione. Mentre si effettua il falso rinvaso di Darlingtonia, possiamo approfittare e andare a vedere se c'è qualche stolone radicato che possiamo staccare. Anche se non stiamo facendo un invaso vero e proprio, poco importa. Senza andare a toccare il panetto di torba e senza andare a stressare ulteriormente la pianta, possiamo approfittare, controllare se qualche stolone sia ben radicato, come in questo caso, staccarlo dalla pianta madre per sfruttare questo processo ai fini propagativi, quindi creare nuove piantine che andranno a rimpolpare la nostra collezione. Questo è uno stolone fresco, è meglio aspettare che cresca ancora un po', perché non ha ancora radice evidente che gli permetterebbe di diventare una pianta stand alone, quindi una pianta da sola, senza la pianta madre. Nel caso in cui decidiamo di sfruttare questa operazione per propagare e staccare gli stoloni che dipartono dalla pianta madre, ovviamente ricordiamoci di utilizzare un po' di sfagno per avvinghiare le radici fresche del stolone appena staccato, e utilizzando una pinzetta e un substrato ben idratato andiamo a semplicemente posizionare il nuovo stolone all'interno del nuovo vaso. Anche in questo caso lo stolone ha 2 punti di crescita, quindi cerco di mettere a livello del vaso il primo punto di crescita e, spostando il nuovo, aiutandosi con un po' di sfagno, cerchiamo di creare una base di radicazione anche per il secondo, in modo che non rimanga troppo esposto all'aria e a rischio di disidratazione. Così dovremo avere una nuova piantina l'anno prossimo che ha già 2 punti di crescita. Ecco che la nostra Darlingtonia è pronta per essere messa a dimora, essere ben idratata, perché in questo caso, per facilitare la realizzazione del video, il substrato è abbastanza secco, e essere posizionata di fianco alla pianta madre. Darlingtonia, oltre a questi motivi, viene rinvasata in un vaso 12, tondo o anche superiore, basta che sia molto largo,
anche per favorire lo sviluppo dell'apparato radicale. È una pianta che sta bene in vasi grandi, non abbiate paura, potete coltivarla nel Darlingtonia Mineral Medium che metteremo a breve a disposizione nello shop o dovreste già trovare, e potete utilizzare anche dello sfagno. Mi raccomando, con le piante piccole, quando si utilizza lo sfagno, sia con Darlingtonia che con Cephalotus, assicuratevi di potarlo spesso perché non deve superare l'altezza della pianta. La pianta, il punto di crescita, non deve essere sommerso dallo sfagno perché potrebbe soffrire di carenza di luce. Quindi o utilizzate lo sfagno a fibra corta o utilizzate lo sfagno a fibra lunga, ma finché la pianta non sarà cresciuta a sufficienza, abbiate accortezza di potarlo e lasciare il punto di crescita sempre a contatto con la luce.